Al pinto di Caserta arriva la seconda sconfitta consecutiva per il Monopoli, partita nella quale ci sono tante assenze da una parte dall'altra, partita che comincia su un terreno di gioco in pessime condizioni e già dopo un minuto Carriero entra in area di rigore da destra e termina a terra per il direttore di gara, si tratta di simulazione. Al pinto sugli sviluppi di un fallo laterale Casertana avvicina al vantaggio con Laribi solo in area ma non riesce a concludere, partita fortemente condizionata da un terreno di gioco in pessime condizioni e il primo tempo va avanti dunque su ritmi piuttosto lenti e senza che nessuna delle due squadre riesca a prevalere sull'altra. Nel corso del secondo tempo poi si comincia subito con un sinistro di Carriero che termina alto ma al secondo minuto la Casertana si porta in vantaggio, c'è un doppio errore di Antonino che prima sbaglia il rinvio e poi sulla conclusione di Zito è tutt'altro che irreprensibile. Formazione campana dunque in vantaggio. Scienza mette dentro le bocche di fuoco, all'undicesimo dentro Jefferson e Fella al posto di Moreo e Salvemini e la mossa funziona perché al quattordicesimo il Monopoli trova il gol del pareggio, il break di Arena, pallone per Fella, conclusione chirurgica e gol dell'1-1. Monopoli che in questo momento sembra avere la partita in mano, al diciannovesimo il sinistro di Carriero respinto da Crispino insiste la formazione bianco-verde ma al ventinovesimo Carriero scivola dando così la possibilità del contropiede alla Casertana, contropiede che si conclude con la deviazione vincente proprio dell'ex Leonardo Longo che porta così in vantaggio la Casertana. Al trentasesimo l'occasione buona per il pareggio e per Fella, al quarantaquattresimo l'angolo di Cuppone con il colpo di testa di Jefferson che termina alto, Jefferson che poi in pieno recupero si fa espellere a detta dell'arbitro per una gomitata a palla lontana ai danni di Caldore. Forcing finale che non produce nulla per il Monopoli dunque seconda sconfitta consecutiva, la quarta in campionato.